3, 2, 1, via via via, destra 5, lunga, 100, destra 5, sinistra 4, 100, destra 4, sinistra 4, lunga, 100, sinistra 5, destra 3, apre, destra veloce e sinistra veloce, sinistra veloce, sinistra 3 e destra veloce, 100, sinistra 5, destra 3, sinistra 3, lunga, sinistra 5, destra 4, 100, sinistra 4, lunga, destra 3, 100, sinistra 3 e destra 5, lunga, 100, 100, destra 4, 100, sinistra 3, 100, sinistra 3, 150, bene, 100, destra 2, apre, 100, sinistra 2, chiude, sinistra 5, 150, sinistra veloce, 150, sinistra 3, 100, destra 5, lunga, 100, sinistra 4, 100, sinistra 4, 100, sinistra 4 e destra 5, 100, sinistra 2 e destra 3, destra veloce e sinistra 5, 100, sinistra 4, 100, destra 5, 100, sinistra 4 e destra veloce, sinistra 5 sposta, destra veloce, 5, 100, sinistra 4, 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 100,